Tlammannata dicelo tuo figlio, tlaggia duttana bruttanuan. Tlammannata dicelo tuo figlio. Gino Marchitelli ha uno studio a Roma. Qui esercitava la sua professione prima di decidere di riposarsi nel suo paese natio. Autore di numerose poesie dialettali raccolte in diverse pubblicazioni, lo scrittore ha sempre preferito il vernacolo come chiave espressiva delle sue esigenze artistiche. Lo lega a un rapporto d'amore con la sua terra, la sua cultura, il suo dialetto. E allora, incantato, torna. E gli torna. Sempre la stessa pena quando arriva. La prima chiesa sotto Sant'Antonio, un muro scarrupato, una femmina callucca, un uomo sopra una ciuccia che vai fuori e due vaglioni con scarpe rotte che giocano alle tacche. So cose che mi stringono il cuore, so cose che saccio, e intanto gli torno. Anche per una strada formena, vedo una chiesa con la porta aperta, non li attende alla scuriglia una malete, che un nanzo un uomo porta una vasazza, una vecchia ciumponuta cerca pena, e una magnarda annanzi a un usigio, sciacqua quando non tenieggia l'acqua lorda, sente una cosa che mi ci affanganna. Lo sa che è così, e intanto gli torna. Ascende e vede chiesa annanzi chiesa, lo stiere della strada, il trasonne, guardano via che strutta la fatia, una giovane che perge una vecchia, con una creatura secca per la mena, una femmina che carica lo stiere, e chi sta in città e chi volesse piange, e imbietta sente come una andanaglia. Non è che non lo sacci, e intanto gli torna. Gli torna e torna sempre, che quella prima chiesa a Sant'Antonio, lo muro scarrupete, la femmina callucca, li vaglione l'uomo che vai fuori, la chiesa vascia con la porta aperta, l'ulietta e l'umaleta sullo sole, l'uomo con la vasazza, la vecchia ciumponuta, la guagnarda, li sinzel che sciacqua, restreder trasonne con lo stier, la vecchiareggia strutter fatia, la mamma che tracina lo creatur, la femmina che carica lo ciuccio, chi che stanno citte per un ghiancio. Sono tutte cose che ha già sempre visto, ra quando era guaglione, ra quando già sapeva che sono cose mie, che sono cose nostre, che fanno tutto insieme lo paese. Cose che sì, ti stringono il cuore, ma sono quelle che meglio ricordiamo, quelle che sono rimaste in dannuie, sono quelle che poi più volimo bene. Ma se tornare, per Gino Marchitelli, è anche causa di dolore e tristezza, egli ha un'alleata, un'amica, la poesia, appunto. Con i versi ripercorre il passato, viaggia nel futuro, vive intensamente il presente e quando ne ha voglia riesce perfino a conquistarsi, difficile da credere, un pezzo di cielo. Piezza del cielo, viotta la campagna roppichioppata, dalla zambetta vecchia di una mula fatta a conchiglia dalle zanghe secche, stacchietta dell'acqua chiera, piccola e lucente come potazza in uno specchio rotto. Sono piezze del cielo mi stanno terra.